Oggi leggiamo Ehi, Ranocchietto di Cass Gray e Jim Fields. Ehi, Ranocchietto, siediti sul tronchetto. Disse il gatto. Non voglio sedermi sul tronchetto, disse la rana. I tronchetti sono scomodi, pieni di nodi e di schegge che ti si piantano nel sedere. Me ne infischio. Disse il gatto. Sei un ranocchietto e devi sederti sul tronchetto. Non posso sedermi sullo zerbino? Chiese la rana. Solo i gattini stanno sui zerbini. Disse il gatto. E la sedia del salotto? Disse la rana. Non mi dispiacerebbe sedermi sulla sedia del salotto. Il leprotto sta sulla sedia del salotto. Disse il gatto. Forse potrei sedermi sullo sgabello? Disse la rana. Disse Gli asinelli stanno sui sgabelli. il gatto. Invece sul divano? Disse la rana. Potrei stendermi lungo tutto il divano. I roditori americani stanno sui divani. Disse il gatto. È molto semplice in realtà. I gattini stanno sui gerbini. Il leprotto sulla sedia del salotto, gli asinelli sui sgabelli, i roditori americani sui divani, i ranocchietti sui tronchetti. E dove siede il leone Fachiro? Chiese la rana. Il leone fachiro sul ferro da stiro. Disse il gatto. Dove siedono il pappagallo e suo nipote? Chiese la rana. Disse Sulle carote. il gatto. Il leone fachiro sta sul ferro da stiro. Il pappagallo e suo nipote sulle carote. Non sembra molto comodo, disse la rana. Disse Non si tratta di comodità. il gatto. Si tratta di fare la cosa giusta. E le volpi rosse? Chiese la rana. Le volpi rosse siedono su scatole grosse, Disse il gatto. mentre la pulce e i suoi fratelli si siedono sui piselli. Dove siedono i caproni? Chiese la rana. Disse I caproni sui giacconi. il gatto. I caproni stanno sui giacconi. Le mucche canterine sulle macchine contadine, gli aironi sui forconi. E dove siedono i gorilla? Chiese la rana. I gorilla su colonne di argilla. Disse il gatto. I gorilla su colonne di argilla. I topolini sui cappellini, i furetti sui cavalletti. E le talpe marroni sui bastoni. E dove stanno le foche? Chiese la rana. Disse Ma non sai proprio niente. il gatto. Le foche stanno sulle ruote. I piccioni sui guantoni. Il tritone introverso sul flauto traverso. Le lucertolone sul cappello dello stregone e lo scimpanzé sull'uva chardonnay. E invece le pulcinelle marine? Chiese la rana. Le pulcinelle marine stanno sulle merendine. Disse il gatto. Le pulcinelle marine sulle merendine, le bisce contorte sulle torte. Il gufo intellettuale sul telo da mare, i gibboni sui cordoni, gli agnellini sui barattolini, la petta sulla chiavetta e il puma sul satsuma. Questo proprio non lo sapevo, disse la rana. Disse Beh, ora lo sai. il gatto. Ma quel bel cagnetto, dove si siede?
chiese la rana. Speravo non me lo chiedessi. Disse il gatto. Ah, aiuto!